Sai perché una donna di cattivi costumi in napoletano è detta zoccola? Beh, sembrerebbe entrarci il topo, la zoccola, il succulone, invece in realtà non c'entra nulla, sebbene il topo, insomma, ha una sua prolificità, quindi si potrebbe sembrare che derivi da quello, non è così. Deriva invece dagli alti zoccoletti che le nobildonne del Settecento indossavano lungo la via Toledo quando non volevano che i vestiti si sporcassero lungo la fanghiglia della via Toledo, la zanga, ecco perché avevano questi zoccoletti sempre più elevati. Le prostitute dei quartieri spagnoli, che si agghindavano sempre in maniera molto appariscente per attirare clientela, a imitazione delle nobildonne nel Settecento cominciarono anch'esse a indossare questi altissimi zoccoletti, sempre più alti, tanto che furono soprannominate le zocculelle. Ed ecco perché poi il passaggio semantico fra zoccola, zucculella, zoccoletti e donna di cattivi costumi, l'associazione dei napoletani fu immediata. Da allora in poi le donne che si dedicavano al mestiere più antico del mondo furono dette dai napoletani e zoccola.